Buonasera da Telecolor, nuova edizione di Sicilia 24, questi i titoli del giornale. A Catania si torna a sparare, 3 episodi in pochi giorni, indagano polizia e carabinieri, il sindaco Trantino, la sicurezza è una nostra priorità. Nelle spiagge comunali di Catania, montagne di rifiuti abbandonati, l'indignazione dei bagnanti e lo stupore dei turisti. Palermo si prepara ad accogliere il concerto di Vasco Rossi, 74.000 biglietti venduti per le 2 esibizioni della rockstar, indotto da 20 milioni di euro. Annullato dal Tribunale del riesame il sequestro dei conti AMAP, la società che gestisce il servizio idrico a Palermo e nella provincia. Calcio, il Siracusa batte Lenna per 3-1 nella finale play-off del campionato di eccellenza e sbarca in Serie D, festa in città sino a tarda sera. Ancora buonasera da Telecolor, si torna a sparare a Catania, 3 episodi in pochi giorni in una città dove sono in troppi a girare con la pistola nella cintola. Lorena Dolci. Volano i proiettili a Catania, l'allarme sicurezza lampeggia dal centro storico con le aggressioni ai turisti, alle periferie, fortini spesso inviolati e sorvegliati dalle vedette. Un'escalation che arriva pochi giorni dopo le rassicurazioni del ministro dell'Interno Piantedosi, che ha presieduto il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza in risposta all'appello del sindaco Trantino. Più poliziotti e carabinieri ha promesso, qualche decina entro la fine dell'anno, e 1 milione di risorse aggiuntive, ma per tutte le città metropolitane. Intanto si continua a sparare. Villaggio Sant'Agata, Librino, San Giovanni Galermo, gli ultimi 3 scenari caldi. Sullo sfondo palazzine popolari, cortili abbandonati, garage abusivi ed una criminalità sempre più aggressiva, isterica, facile al grilletto, proprio come nella Gomorra di Scampia. Commandi armati che scorazzano nei quartieri in sella a potenti scooter, intimidazioni e avvertimenti che dei videotrap diventano realtà. Questa è la sequenza. Mercoledì intorno alle 21 l'inseguimento lungo le strade del villaggio Sant'Agata, un gruppo di uomini armati dalla caccia ad una persona, l'obiettivo riesce a dileguarsi. Poche ore dopo 4-5 colpi di arma sparati al viale Bummacaro. I bossoli ritrovati per terra sono anche di un mitragliatore. Ultima in ordine di tempo la sparatoria di sabato sera in via Capopassero a Catania, 3 colpi esplosi contro una Panda. Gli uomini della squadra mobile raccolgono a terra i bossoli e trovano in un androne 2 motocicli con la targa oscurata e bossoli inesplosi. Una delle piste, ma non è l'unica, potrebbe essere legata al mondo dello spaccio. La droga c'entra o forse no, e comunque non basta spiegare tutto. L'agguato del 9 giugno contro un 20enne a Librino e poi l'assalto di 2 malviventi ad una gioielleria al viale Mario Rapisardi, dove uno dei rapinatori viene bloccato da un coraggioso passante in via Mandrà mentre volano i proiettili per strada. La sensazione è che basti anche poco per accendere una scintilla, uno sguardo di troppo, la lite risolta con la violenza. Prima si scendeva con il coltello in discoteca, racconta chi conosce bene questi ambienti, ora sono in troppi che girano con la pistola in tasca. E della questione sicurezza a Catania parla il sindaco Trantino. Il comune dice si costituirà parte civile nei processi legati a episodi di violenza. Sul tema della sicurezza, come lei ben diceva, abbiamo noi posto una priorità e da questo punto di vista abbiamo già avuto delle risposte, perché notavo sabato sera, ho fatto un giro al centro storico, in piazza Teatro Massimo ho riscontrato la presenza di oltre 15 agenti di polizia e 10 carabinieri, a dimostrazione di un voler mantenere la parola data da parte nell'ultimo comitato provinciale per la sicurezza, da parte appunto degli organi preposti. In più dobbiamo anche noi dare delle risposte che siano anche simboliche, pertanto avendo avuto notizia di un processo a carico di 5 ragazzi che hanno compiuto fastidiosi atti di teppismo nei confronti di un ragazzo e l'hanno malmenato solo perché questo si era reso colpevole di aver provato a difendere 2 ragazzine dalle molestie di questi. Bene, abbiamo dato mandato all'avvocatura comunale per costituirsi parte civile, perché noi l'intransigenza la dobbiamo manifestare anche attraverso atti compiuti, quale appunto la presenza in un processo per rispondere a chi crede che Catania sia territorio proprio.
Confermata dalla Corte d'Assise d'Appello di Palermo la condanna all'ergastolo per Salvatore Baglione, marito della cantante neomelodica Piera Napoli, avvenuto in casa in via Vanvitelli 7 nel febbraio del 2021. La donna è stata uccisa con 40 coltellate dal marito, che poco dopo il delitto si è consegnato ai carabinieri confessando l'omicidio. La famiglia si è costituita parte civile nel processo assieme ad alcune associazioni con l'assistenza degli avvocati Massimiliano Ficarra, Francesca Legnazzi e Silvana Laura Terrasi, e sono state confermate le provvisionali per ben oltre $500.000 già riconosciute in primo grado. Ancora una notizia: ucciso il compagno al culmine di una lite, la Corte di Assise di Trapani ha condannato a 21 anni Wanda Grignani, di 37 anni, riconosciuta colpevole dell'omicidio del 45enne Christian Favara. Il delitto risale alla fine di ottobre del 2021. Il PM Eleonora Sciorella ha contestato alla donna il reato di omicidio commesso sotto l'alterazione causata dall'assunzione di sostanze stupefacenti. Cambiamo argomento, parliamo di spiagge libere sporche a Catania. Si è alzato infatti il sipario sulla stagione balneare, ma le spiagge della playa sono mortificate dal degrado. In alcuni casi è difficile trovare un posto pulito per peggiare il telo da mare. È stenta la raccolta differenziata. Ce ne parla De Mana. Dal mare ad una montagna di rifiuti. Guardate in quali condizioni si trova la spiaggia libera numero 1, e questa è la catasta, la montagna, come detto, di spazzatura. Tutto questo mentre alle mie spalle i bagnanti si godono una tranquilla giornata di sole. Sole e caldo ci sono, la spazzatura pure. Così alla spiaggia libera numero 1 della playa è quasi impossibile trovare uno spazio pulito dove poggiare il telo da mare. Bagnanti esasperati che girano e rigirano per trovare il posto giusto, ma da queste parti, e a giudicare dalle immagini, il posto giusto non esiste. Agli occhi di tutti la spiaggia si presenta come una distesa di spazzatura, uno spettacolo degradante per una città a vocazione turistica dove il mare dovrebbe essere un'attrazione e non una mortificazione. Stessa spiaggia, stesso mare e purtroppo stessi rifiuti. Esattamente, ogni anno è sempre peggio, perché ogni anno la pulizia lascia desiderare. Adesso la mattina, io arrivo presto la mattina alle 7:30, 8 meno un quarto, ed è pieno di rifiuti. Adesso è passato l'addetto, però diciamo che ha fatto una pulizia sommaria, non come si deve. Umore nero per gli amanti della tintarella. Che non si dica che la spiaggia libera numero 1 è sporca, perché siamo noi a renderla sporca. È un'indecenza tutto. È anche pericoloso camminare perché ci sono cocci di vetro ovunque a terra. Assolutamente, ci dovremmo mettere le scarpe antinfortunistica. Ad onor di cronaca, l'apertura della spiaggia libera numero 1 era prevista lo scorso weekend, ma il maltempo non ha consentito le operazioni di pulizia, facendo slittare di fatto l'inaugurazione al prossimo fine settimana, con la speranza che nel frattempo l'arenile venga bonificato per poi consentire l'allestimento dei servizi e dell'area ristoro. Va leggermente meglio la situazione alla spiaggia libera numero 2, dove però stenta la raccolta differenziata che non decolla neanche alla 3. A microfoni spenti gli addetti alla pulizia lamentano l'esiguo numero di cassonetti e contenitori, ma dove ci sono si assiste ad un conferimento sui generis. Bidone per la raccolta del vetro, stracolmo di carta e plastica, contenitore per la carta, stracolmo di plastica e tutto il resto. I gestori ce l'hanno i cassonetti giusti. Ovviamente se non si rispetta puoi mettere 100 cassonetti, ma se tu butti tutto dove ti viene prima. La gente che butta i bicchieri, le sigarette, il cavolo che sia, le bottiglie, insomma un po' di civiltà farebbe bene a tutti. L'auspicato cambio di passo non arriva e l'inciviltà regna sovrana in centro, in periferia e di spiaggia. Operatori in grado di seguire il percorso cittadino degli autobus di AMTS e di apportare degli eventuali correttivi per agevolare il percorso. Nasce una sala operativa che punta anche sulla sicurezza con il monitoraggio di tutti i punti nevralgici nei quali sono installate le telecamere. Ce ne parla Roberta Lunghi.
Un cuore pulsante che da oggi sarà un ausilio importante verso l'efficientamento dell'operatività del trasporto pubblico a Catania. Quella che vi mostriamo è la nuova centrale operativa di AMTS, in grado di monitorare l'andamento quotidiano delle 45 linee cittadine e di riuscire ad apportare delle eventuali correzioni grazie allo sguardo dell'operatore impegnato, che può anche entrare in collegamento con gli autisti dei bus. Sostanzialmente vengono controllati intanto tutto il trasporto pubblico, tutti i bus vengono monitorati da qui e vengono verificate le frequenze e quindi il fatto che i bus possano essere in ritardo o in anticipo rispetto alla tabella programmata. E se il ritardo è identificato sul grande monitor centrale dal colore rosso, ci accorgiamo che purtroppo la puntualità dei mezzi al momento non è proprio una caratteristica predominante, come ci conferma l'ingegner Giovanni Santoro, responsabile di UOC ITS. Attualmente sì, sono quasi tutti mezzi in ritardo, chiaramente perché in causa anche congestione del traffico e quant'altro. Ed è lì proprio che avvengono le azioni correttive per migliorare sempre il servizio e dare sempre più corrette informazioni all'utenza. Oltre all'operatività, il sistema potenzia il fattore sicurezza grazie all'installazione di telecamere. Le videocamere all'interno dei bus, all'interno dei nostri parcheggi scambiatori e anche presso i siti dello sharing, quindi del bike sharing e del car sharing, ci aiuteranno a tutelare le persone che fruiscono ovviamente del servizio, i nostri operatori aziendali e anche un po' in generale il patrimonio aziendale. Il tutto in coordinamento con le richieste delle forze dell'ordine, che avevano sollecitato la possibilità di visionare le immagini ricavate dalle telecamere in caso di eventi legati al crimine. Questo è comunque solo il primo step, inaugurato oggi alla presenza del sindaco trentino, che porterà anche ad un sistema di semafori intelligenti volti a incentivare maggiore fluidità dei bus nel percorso cittadino. Ma il futuro è già domani e AMTS programma a giorni un piano di svolta per il sistema parcheggio in città con l'ausilio della tecnologia in veste di app. Un progetto in corso, il cosiddetto progetto Smart Park, che è già stato finanziato con i fondi del Pommetro ed è già stato appaltato. Proprio questo progetto prevede la creazione e l'installazione di tutti i parcometri intelligenti dove ogni utente inserirà il numero di stallo e la targa e quindi indirettamente noi avremo la possibilità di monitorare in tempo reale la fruizione o meno dei parcheggi e così dare anche un'esposizione di questi dati e orientare il cittadino verso le zone della città dove si trovano in quel determinato momento dei parcheggi liberi. Si lavora incessantemente alla preparazione del concerto di Vasco Rossi che giovedì e venerdì si terrà a Palermo allo stadio Renzo Barbera. Già polverizzati tutti i biglietti, sono 74.000 quelli venduti e circa 55.000 sono le persone che in 2 giorni arriveranno da fuori Palermo per un indotto di circa 20 milioni di euro. Maglio Viola. 74.000 spettatori in 2 giorni, 55.000 arrivi da fuori Palermo, alberghi adesso tutti al completo e una ricaduta economica per la città valutata in quasi 20 milioni di euro. Sono i numeri del doppio concerto di Vasco Rossi che giovedì e venerdì si terrà allo stadio Renzo Barbera di Palermo. Il concerto apre la stagione dei grandi eventi e intorno all'area dello stadio c'è già chi si è accampato con enorme anticipo. Oggi si concludono le operazioni di montaggio del palco e domani arrivano gli addetti alla produzione del concerto, come ci conferma Carmelo Costa, organizzatore per la Sicilia. Si lavorerà incessantemente per essere tutto pronto giovedì prossimo, quando aspettiamo le prime 37.000 persone, il giorno dopo ce ne saranno altre 37.000 per un totale di 74.000 che è superiore a ogni record siciliano, ma proprio superiore al doppio di ogni record siciliano. Già battuti dunque tutti i record, attesi 250 pullman che dovranno trovare posto all'interno dell'area della Fiera del Mediterraneo, allestita come grande parcheggio per l'occasione, o nel parcheggio pubblico di Viale Francia. Intorno all'area dello stadio già da mercoledì non si potrà accedere se non per gli addetti ai lavori, viabilità stravolta anche per i residenti. Abbiamo segnalato a tutte le autorità, comune, polizia stradale, insomma a tutti quelli che potevano essere interessati i flussi, cioè da dove arrivano queste persone.
Per spostarsi verso l'area dello stadio saranno comunque disponibili navette speciali sia per i 20.000 palermitani che hanno acquistato un biglietto che per i 55.000 che arriveranno da tutta la Sicilia e da parte del meridione d'Italia. Un evento che testerà anche il sistema in vista di altri concerti. Già a fine giugno è atteso comunque quello di Radio Italia, ma la location è diversa, il Foro Italico. In quel caso il sistema d'ordine e viabilità potrà essere quello già sperimentato negli anni in occasione per esempio della beatificazione di Padre Pino Puglisi. Il Tribunale del riesame ha annullato il sequestro dei 20 milioni nei confronti dell'AMAP di Palermo che gestisce la distribuzione idrica in città e in altri 47 comuni. 700 dipendenti che avevano goduto di uno sblocco di liquidità per il pagamento degli stipendi tirano un sospiro di sollievo. Prima uno spiraglio con il pagamento degli stipendi ai 700 dipendenti grazie a un intervento sullo sblocco della liquidità accettato dalla Procura ed oggi il sospiro di sollievo per la delicata vicenda dell'AMAP, l'azienda a capitale pubblico che gestisce il servizio di fornitura dell'acqua a Palermo e in altri 47 comuni. Il Tribunale del riesame ha infatti annullato il sequestro da 20 milioni di euro a carico della società che era stato emesso dal GIP su richiesta della Procura europea. Tra 45 giorni le motivazioni. Il provvedimento riguarda il direttore generale Giuseppe Ragonese, 63 anni, e l'amministratore unico Maria Concetta Prestigiacomo, 70 anni, in carica fino al 2019, e il suo successore nell'incarico, Alessandro Di Martino. Sono indagati per indebita percezione di erogazioni pubbliche aggravata dalla qualifica di incaricati di pubblico servizio. Secondo le indagini, dei finanziari avrebbero causato un danno superiore a 100.000 euro agli interessi finanziari dell'Unione Europea. Sollievo è stato espresso per il provvedimento da Carolina Varchi, vice sindaco con delega alle partecipate, poiché in tal modo si potrà far fronte, ha dichiarato, con serenità alla stagione estiva che naturalmente destava preoccupazione nei tanti sindaci aderenti al servizio idrico integrato. La Varchi infine non ignora il fatto che l'esistenza di 2 procedimenti penali che riguardano la partecipata del servizio idrico siano in atto e che impone di dedicare particolare attenzione alla società, confidando nel lavoro dell'autorità giudiziaria alla quale si è offerta fin dall'inizio massima collaborazione. Ci fermiamo, c'è la pubblicità, torniamo subito dopo. Seconda parte del telegiornale, weekend siciliano per George Clooney, era tra gli invitati al 50° compleanno della make-up artist Charlotte Tilbury e ne ha approfittato per visitare Marzamemi. Francesco Aloi. Il sole, il mare, il borgo di Marzamemi, questa è una delle mete preferite dai VIP, anche da George Clooney. L'attore statunitense è venuto in Sicilia per una festa. Charlotte Tilbury, tra le principali make-up artist, ha compiuto 50 anni. Così Clooney con la moglie Amal ne ha approfittato per venire qui. Lei è riuscita a strappare un selfie a George Clooney. Esatto. È stato praticamente, l'ho visto uscire dalla cialoma, nel momento in cui è uscito sono andata dritta verso lì e posso dire che è stata una persona molto gentile, non è da tutti e nel suo poco italiano è riuscito a capire quello che io stessi dicendo. La loro passeggiata non è passata inosservata, tanti i selfie, le strette di mano e gli abbracci. È stata una cosa emozionante, sono rimasta incantata perché lui mi ha parlato a me, sono riuscita a dire solamente ciao. Purtroppo non ero in servizio, era la sera, ma ho visto su internet le varie foto e video di lui che sfilava per Marzamemi. L'accoglienza meravigliosa me l'ha fatto lui a me, si è presentato lui, sono Giorgio e a un certo punto gli ho detto sì, ti aspettavamo, io sono Lina e così è stato un bellissimo incontro tra me e lui e tutti i miei dipendenti. Poi il pranzo, naturalmente vista mare. In questo tavolo qua abbiamo apparecchiato per 8 persone qui di fronte al mare, quindi mi sembra gli abbiamo dato una bella location. Cosa ha messo a tavola? Allora, come antipasto hanno preso del gambero rosso, del tonno rosso marinato agli agrumi e poi come primo hanno delle taglioline al ragù di tonno e poi ha voluto tutto pesce azzurro. E a fine pasto cosa le ha detto? Ha detto che eravamo beautiful. Questo è solo l'inizio, la Sicilia attira sempre e ancora l'estate deve iniziare.
E a Salina intanto cala il sipario sulla 12ª edizione della Mare Festival, la kermesse cinematografica. Si chiude con un omaggio all'attore napoletano che con il film Il Postino rese l'isola eoliana famosa in tutto il mondo, e con il ricordo della compagna Anna Pavignano, sceneggiatrice dei suoi film. Massimo è rimasto nella mente, nel ricordo, ed è una presenza. Anna Pavignano è stata la compagna di vita e di lavoro di Massimo Troisi, e nella serata conclusiva di Mare Festival, qui a Malfa, frazione dell'isola di Salina, che celebra l'attore napoletano scomparso nel 1994 con il premio Troisi, ha ripercorso la splendida carriera dell'artista. Sono stati fatti vari documentari, incontri, libri, insomma è bello che si senta questo suo essere fra di noi. Anna Pavignano è stata la sceneggiatrice di molti dei film di Troisi, da Ricomincio da 3, Morto Troisi, Viva Troisi, Pensavo fosse amore, invece era un calesse e Il Postino, candidato a 4 premi Oscar. Ci racconta come arrivarono alla scelta dell'isola di Salina per ambientare quest'ultimo film. Bisognava trovare dei posti che in qualche modo ricordassero quello che poteva essere il Cile. Né io né Massimo abbiamo mai visto il Cile, però questa atmosfera di isola, il libro si svolge in un luogo che si chiama Isla Negra, che non è un'isola, però comunque rende l'idea, cioè questi posti possono chiamarsi Isla Negra, no? Con questi colori così forti, con questi contrasti forti. In occasione del 70° anniversario dalla nascita di Troisi, ieri sera in Piazza Immacolata è stato proiettato il documentario Laggiù qualcuno mi ama di Mario Martone, docufilm che racconta il mito e la genialità di Troisi tramite materiali inediti, un percorso nella carriera di attore e di regista, ma anche in quella di uomo, con il suo carattere schivo ma estremamente sensibile. Massimo Troisi è stato il cinema italiano negli anni '80, insieme a Verdone e Annuti sono i personaggi che hanno ritirato su il cinema in un momento in cui il cinema italiano non andava bene, dove si andava al cinema solo a vedere i capolavori internazionali, e gli dobbiamo tanto al suo modo così particolare, naif ma incisivo, di spessore di fare cinema. Insignito del premio Troisi anche l'autore e regista Massimiliano Bruno, che ha guardato insieme al pubblico l'ultimo episodio della sua saga Non ci resta che il crimine. Ci fermiamo ancora per uno stacco per la pubblicità, torniamo con il calcio. Rieccoci in studio. È morto questa mattina in un ospedale palermitano l'ex attaccante del Palermo Tanino Troia. Il bomber, come lo chiamavano in tanti, aveva 78 anni e era ricoverato per complicazioni dovute all'aggravamento delle sue condizioni di salute. Gaetano Troia ha scritto la storia del Palermo a cavallo fra gli anni 60 e 70, indossando la maglia rosanero dal 1964 al 1966, collezionando 66 presenze e 20 gol dal 1968 al 73 per 112 volte, realizzando 23 reti. Troia ha indossato anche le maglie di Brescia, Napoli, Bari e Catania nella stagione 76-77. Ha lavorato poi come capo degli osservatori per il Palermo di Franco Sensi. Andiamo a Siracusa, in uno stadio sold out. Il Siracusa ha festeggiato la promozione in Serie D. Nella finale playoff batte l'Enna in rimonta per 3-1 ed è festa grande. A fine partita applausi anche per i gialloverdi e per i loro 400 tifosi al seguito. Francesco Aloi. Ero là in quella stessa curva contro il Lanciano quando dovevamo andare in Serie B e alla fine non è andata come volevamo. Adesso siamo tornati in D, speriamo di sognare ancora in grande, questa società sembra seria finalmente. 1-1 all'andata, 3-1 al ritorno. Il Siracusa ci ha creduto fino alla fine, da proda in Serie D. È stata una cavalcata importante, difficile, i ragazzi sono stati esemplari. È normale che sono estremamente emozionato, perché vincere un campionato a Siracusa per me è un motivo di onore, di orgoglio, perciò l'emozione che ho
provato oggi al fischio finale dell'arbitro è indescrivibile. Nel primo tempo sono i gialloverdi a prevalere, qualche occasione anche per gli azzurri, ma gli ospiti al 37esimo vanno in vantaggio. La firma è di Agudiak, lo stesso che segnò all'andata. Nel secondo tempo scende in campo un altro Siracusa, molte più palle gol, 3 quelle trasformate. Al 65esimo con Melluso pareggia i conti 1-1. Poi Lena raddoppia, ma la rete viene annullata per fallo di mano e al 75esimo con Archenna arriva il 2-1 per il Siracusa. 8 i minuti di recupero. A qualche istante dal triplice fischio, Palermo firma il terzo gol. In un De Simone sold out e festa grande. L'importante è arrivare alla fine 3-1, poteva essere anche 4-1, 5-1, vabbè. Ma va bene così. Bravo Siracusa in Serie D finalmente! Siamo grandi! E comunque complimenti agli avversari innanzitutto perché hanno giocato una grande partita. Dallo stadio ad Ortigia, cori ed esultanza continuano. Intanto Lenna spera nel ripescaggio. È già finito, grazie per l'attenzione a tutti, buona serata.